Benvenuti al nostro contest di talenti e sapori FCF for Cheese Ball. Procediamo all'estrazione del formaggio DOP, che sarà l'ingrediente principe della ricetta. Procediamo con l'estrazione. Prima squadra. Taleggio DOP. Seconda squadra. Pecorino Salto DOP. Terza squadra. Gorgonzola DOP. Quarta squadra. Passiamo DOP. La prima squadra con il taleggio DOP preparerà crostini di polenta con taleggio di pesce. Poniamo le fettine sulla placca da cuni. Ora mettiamo il taleggio sulle fettine di polenta. Ora mettiamo le noci spicciolate sul taleggio. Aggiustiamo con un pizzico di sale e pepe. Informiamo con la funzione crisp. Cuoci di 5 minuti. È pronto, impeziamo. Ora la giuria valuterà la prima squadra. Assaggiamo. La seconda squadra con il pecorino saldo DOP preparerà crostini con formaggio e miele aromatizzato. Adesso tagliamo a cubetti il formaggio. Aromatizziamo il miele con rosmarino e chili. Facciamo sciogliere il miele. Assembliamo il piatto.
Sbattiamo il gorgonzola per ottenere una crema omogenea. Immergiamo l'uva nella crema di gorgonzola. Paniamo l'acido nel pistacchio. Impiattiamo. Ora la Giulia valuterà la terza squadra. Ora assaggiamo. La quarta e ultima squadra con Asiago dopo preparerà crostini integrali con patate e asiago. Schiacciamo la patata in polea. Mettiamo nella polea un pizzico di curry e di prezzemolo, una macinata di pepe, aggiustiamo con sale e olio di oliva, mescoliamo il tutto e lasciamo sfumare. Tagliamo l'asiago a dadini. Valuterà la quarta squadra. Ora assaggiamo. A questo tavolo tra poco i giudici ci daranno il loro verdetto. Eccoli, valuteranno la qualità del prodotto e l'esecuzione. Prima squadra, con il pareggio dopo, qualità prodotto 10, esecuzione 9+. La seconda squadra con il pecorino secco dopo, qualità prodotto 10 e esecuzione 9,5. La terza squadra con il liquido dopo, qualità prodotto 10 e esecuzione 8,5. Con prodotto dopo, classifica finale. Primo posto Asiago DOP, secondo posto Pecorino Sardo DOP, terzo posto Taleggio DOP, quarto posto Gorgonzola DOP. Il contest è finito, ha vinto la qualità. I formaggi DOP hanno fatto la differenza. FCF, Forci Sport, cucinare insieme.